Sogno se tu tornerai, tornerai perché tutta la vita. Io trovo questa canzone tanto bella. Mi piace. Ma l'ha fatto imparare un italiano alcuni anni fa. Ah. Come siete bella, maestà. E poi, vista così nell'intimità, diciamo più familiare, più casual, siete ancora più bella. No, dire più niente, vi supplico. Avete già fatto abbastanza, ma avete salvato la vita, sa. No, maestà, io sto titolo non me lo merito. Perché io veramente a voi non vi posso dire bugie. Me ci sono trovato per caso io fra i pallottole da qua, disgrazia. Mi scuso, pardon, sorry. E insomma, e voi? Io non me so buttato apposta. Io, maestà, io me so buttato soltanto per incontrarvi, per vedervi e stringervi almeno una volta. E poi sparire e non farmi più vedere. Magari cercare di dimenticarvi, ma so già che me sarà. Come faccio a dimenticarvi dopo questi momenti passati con voi? Anzi, guardate, io vi ridò pure la medaglietta che mi avete dato perché non è che ci voglio marciare sopra. No, perché? Perché fate così? In un caso o nell'altro, la vita vi devo. Grazie, maestra. Come siete generosa con sto vostro figlio che non ve merita. Figlio? Sì, figlio. Figlio. Insomma, son. Ah, ho capito. Volete alludere che io potrei esservi madre? Sì. Grazie, grazie. È uscito. E mi avete risparmiato un sacco di parole inutili. Che poi io che le parole ce sgnoccolo poco, soprattutto se inglesi. Comunque, vi giuro, non lo saprà nessuno. Ma vossi no, c'è gambe se mi esce un fiato. Ama, sorry. Sì, lo so, che questa notizia è un colpo per voi. Ma pure io quando ho saputo mi fossi, scusate, adesso io me ne vado. Tolgo il disturbo. Sparisco per sempre. Però, prima di andare via, mi posso chiedere un bacio? E poi vado. My son. Con mamma no!